Spero vivamente che non mi hanno fatto scherzi Stronzi Ecco, lo sapevo Sa che scherzo mi hanno fatto Alzo le mani Un battoniero Non ho preso niente Ero pure in diretta Non mi metto un dubbio Credo Ecco Adesso la guardia mi arresta Mi arresta in diretta Aspetta Guardi Guardi Gli do l'autorizzazione a controllare Perché Libri di scuola La GoPro Vabbè Questo l'ho comprato dai cinesi E apposta apposta Ecco Mi sono cagato addosso Guarda Gli do l'autorizzazione a presto